Perché siete giovani, io su Mirk. Sai che non mai sentito. Non lo conosco. Ragazzi, vado via allora. Ogni puntata. Cos'è Mirk? Mirk, era mi manca. IRC, era questa piattaforma, questo protocollo super sperimentale web dove si poteva chattare in diversi gruppi ed era solamente in formato testo bianco su nero. Prima dell'interfacce grafica, so che mi state guardando come si guarda il nonno, un alieno. Talk Magic, il podcast di Indigo.ai. Talk Magic, intelligenza artificiale, ChatGPT e soprattutto il nostro futuro. Ciao Gianluca, ben trovato. Ciao Mario. Sempre di più continua questo percorso nei meandri dell'intelligenza artificiale e nelle rivoluzioni. Assolutamente, questa sarà, e lo annuncio a chiunque ci stia ascoltando adesso, sarà una puntata sperimentale. Ai. Esatto, perché abbiamo parlato tanto di intelligenza artificiale, abbiamo parlato di tecnologia, cose talmente tanto avanzate da essere addirittura indistinguibili dalla magia. E quello che voglio fare oggi è cercare di fare un esperimento tutti insieme, dove proviamo a ricordarci la prima volta che abbiamo utilizzato la tecnologia nelle nostre vite, quindi quando eravamo bambini. Quindi proviamo a chiudere gli occhi tutti insieme, chiudiamoli. Anche a casa, esatto, chiudiamo e immaginate, ricordatevi quella prima volta che avete utilizzato la tecnologia, quando vi sembrava magica perché non riuscivate nemmeno a spiegarvi quello che c'era dietro. Ecco, cosa state immaginando? Ecco, questo secondo me è il cuore di questa puntata, perché parliamo proprio di questa magia qua, di questa sensazione magica, e lo facciamo con un'altra persona che è stata bambina, come Andrea. Anch'io, infatti, una volta ero bambino. Ciao Andrea. Ciao ragazzi, ciao. Ti ricordi quando ci siamo mandati il primo messaggio? Sembra una dichiarazione d'amore detta così. Forse era anche magari un messaggio d'amore, però no, sarà stato su MSN, sarà stato su quei tool lì. MSN. Perché siete giovani, io su Mirk. Sai che non mai sentito. Non lo conosco. Ragazzi, vado via allora. Ogni puntata. Cos'è Mirk? Mirk, era mi manca. IRC, era questa piattaforma, questo protocollo super sperimentale web dove si poteva chattare in diversi gruppi ed era solamente in formato testo bianco su nero. Prima dell'interfacce grafica, so che mi state guardando come si guarda il un alieno. Poi dopo arrivò chiaramente MSN o i C6 in Italia. No, anche questo me lo sono c'era i C6, sì. Tu lo sai? Sì. Vabbè, io in realtà ricordo una cosa pazzesca. C'era MSN, ma soprattutto MSN viveva di notte. Sì. Ed era una roba bellissima perché tipo i miei genitori dormivano, quindi si sentiva il rumore del modem, cioè tipo quella cosa bellissima che abbiamo tutti noi in mente, spero, insomma quasi tutti noi, e lì attaccavi il cavo, faceva quel rumore pazzesco e a un certo punto eri connesso col mondo, vedevi le altre persone che erano online, iniziavi a mandare dei messaggi o il rumore dei trilli. Esisteva la funzionalità per mandare trilli infiniti. Esatto. Uccidere la gente, lo stalking praticamente. Però era il nostro modo di chiedere attenzione. Non mi ricordo quanti trilli ti ho mandato, però non mi ricordo forse nemmeno quasi il primo messaggio. Tu te lo ricordi? No. Ma il trillo quindi era, diciamo, il nipote dello squillino sul cellulare? Era il nipote dello è venuto prima il trillo o prima lo squill? No, prima lo squill. Prima lo squillino. Prima lo squilli. Ah, il nipote nel senso che è venuto. Ah, sì. Se sai come funziona. Nipote. Sì, stavo cercando di collegare. Io che sono nonno te lo sto dicendo. Esatto. Sì, quindi il trillo è quella roba lì, solo che tipo faceva molto più rumore dello squillino, secondo me. Sì. Quindi non mi ricordo se aveva la possibilità di mettere la vibrazione o di silenziare MSN, però era veramente fighissimo. E ci siamo sicuramente scritti tante cose, tante notti, siamo mandati le canzoni, parlare con gli amici, eravamo al liceo insieme. E un'altra cosa che mi ricordo con estrema magia era quel momento in classe quando arrivavano i messaggi durante i compiti di latino. Le versioni di latino. Esatto, perché erano i primi momenti in cui poi dall'altra parte
MSN oppure era internet sul telefono, esatto. era arrivato internet sul telefono e solo la persona più avanzata e ricca tipo in classe poteva averlo. Per chi ovviamente non abbia capito, ma io e Andrea abbiamo fatto le superiori insieme, quindi siamo letteralmente cresciuti insieme con questa magia. Io mi ricordo che era una cosa potentissima. Allora, me lo ricordo perché non sto dicendo, non è una confessione alla mia professoressa di latino, esatto. Questa cosa è già andata, diciamo, in prescrizione. È già andata, spero sia andata in prescrizione. Ti invaliderebbe tutto quello che abbiamo fatto fino adesso. No, in realtà diciamo che è stato qualcun altro, ok? Quindi io non c'entro niente, quindi non è una missione. Mi ha detto. Esatto, un amico mi ha detto, non è una missione di colpa, ma mi ricordo proprio distintamente quando è arrivata la versione latino. Noi nei primi 2 anni non avevamo fatto davvero latino, quindi era difficile poi partire subito con le traduzioni. Al terzo, cioè traduzione, ovviamente nessuno in classe aveva idea di come gestire quella roba là, e quindi si aspettava, si faceva, non dico finta di scrivere, ma quasi. A un certo punto arrivava sul telefono di una persona quella che era la traduzione dallo spazio. Non lo so da dove arrivava. Partiva, la professoressa era super appassionata di De André, quindi in realtà chi riceveva la versione cantava una canzone di De André, che era Via del Campo, così per dissimulare. Esatto, la professoressa faceva pure i complimenti, bravo che conosci De André. Ottimo, molto bene. E sapevamo che il messaggio era arrivato, la magia era compiuta. Mamma mia, ragazzi, che periodi. No, nel senso mi piace vedere questa cosa e ascoltarla, come io l'ho vista un po' più futuristica, cioè per me voi siete già ieri, invece per voi invece era anni fa, giusto? Ottimo, mi piace. No, era, grazie a Dio, era anni fa. Sì. Però è bello il fatto che, cioè, ora sembra così magico, chiudiamo gli occhi, arriviamo lì, eccetera, però se pensi, poi usciamo, finiamo il podcast, mandare un messaggio è diventato praticamente come bere dell'acqua, cioè è diventato commodity. Cioè, quando facevo le versioni latino mi sentivo un supereroe che, tipo, anche sapendo poco, più o meno, cioè non io, una persona che conosco, non io, un ovviamente. Hacker del deep web. Esatto, praticamente sì, siamo stati di tutto in questo podcast, dai pusher di psichedelici delle AI. Esatto. E alla fine mi ricordo che mi sentivo super potente, perché era una cosa eccezionale, no? Era una roba, un superpotere. Era una roba magica, è un po' quel superpotere che la tecnologia ci permette di avere. Quindi questo oggi come lo rivediamo oggi, il superpotere? Come diceva Andrea, secondo me oggi è quasi scontato. Stiamo parlando in quel caso di comunicazione, no? Perché è il mandare un messaggio, ma io penso, sono sicuro che in realtà semplicemente questi messaggi queste capacità vengano utilizzate in qualsiasi cosa, cioè da veramente un utilizzo anche in classe lecito, sicuramente diverso da come poteva essere fatto con le versioni latino, fino ad arrivare alla capacità dell'astronauta, magari di comunicare con la Terra semplicemente mandando anche un SMS. Anche questa cosa qui ci sembra scontata, no? Non ce la dobbiamo nemmeno più spiegare, è una cosa che è nel nostro DNA praticamente. È diventato... Prego. No, è diventato così semplice, però in realtà non è così scontato quello che c'è dietro, cioè nel senso, la tecnologia ha abilitato una serie di esperienze, ma queste esperienze hanno del valore in quanto tali, e è vero, mandare un messaggio è diventato scontato, però sentirsi capiti, l'esperienza che abilita quel messaggio non è diventata effettivamente scontata, perché ci sono tanti contesti in cui questa cosa non sta succedendo davvero, nel senso, sì, mandare un messaggio è scontato, ma quell'esperienza dietro magica di sentirsi davvero capiti, di sentirsi davvero ascoltati, sentirsi davvero con attenzione non è per nulla scontata. Esatto. Forse per noi che lavoriamo nelle AI da tanto, Mario, è una cosa, non dico che la vediamo tutti i giorni, ma noi vediamo davvero tantissimi brand che fanno ancora fatica davvero a comunicare con le aziende. E noi quello che cerchiamo di fare è fargli capire che quel messaggino che mandavamo su MSN quando eravamo piccoli, oppure proviamo a chiedergli di chiudere gli occhi per immaginarsi quella magia anche a loro, è una cosa che magari non fanno davvero quelle persone. La relazione adesso tra queste aziende, questi utenti, sicuramente non è ottimale in molti contesti, e alla fine l'intelligenza artificiale di cui abbiamo parlato fino a questo momento e in tante salse è un'arma che queste aziende hanno a disposizione per darsi i superpoteri,
anche nella relazione che hanno con le persone. Solo che ad oggi non è ancora così, ci sono secondo me ancora tanti nemici nella comunicazione tra aziende e utenti. Sì, per esempio il fatto che i brand semplicemente comunicano tutti quanti nello stesso modo, nel senso se hai un'audience variegata non puoi ormai nel 2023 permetterti di comunicare sempre allo stesso modo, sempre con lo stesso messaggio. Abbiamo tutti quanti storie diverse, abbiamo tutti quanti estrazioni diverse, abbiamo bisogno di sentirci, come dicevamo prima, no? Capiti in quanto persone diverse una dall'altro, e l'intelligenza artificiale può aiutarti proprio a fare questo, a generare qualcosa di sempre diverso e sempre adatto alle persone con cui il brand sta parlando. Questa cosa oggi non succede, infatti vediamo messaggi su messaggi che sono copiati e incollati per tutti quanti, per tutti i consumatori di uno specifico brand, e ovviamente questa cosa non può succedere. Tant'è vero, per esempio, una cosa che mi è successa di recente. Io la conosco non questa dirci storia. il brand però, per favore. No, il brand non lo dico. Però cioè, il fatto di magari iniziare a parlare con un call center e parlare con perché avevo un problema, non Mario si collega al call center, ok, cosa succede? Dico che è un problema, giusto? È un problema, sì. Il problema però è che a un certo punto ti rispondono in maniera così standardizzata, perché ovviamente non si possono permettere di prendersi cura del tuo caso specifico, che alla fine ti sembra quasi di parlare con un chatbot. Allora tu dici, magari mi è capitato, scusami operatore, mi può passare il chatbot? Mi può passare il chatbot, ma in realtà ti risponde, no guarda, sono un operatore vero. Sì, perché rispondono talmente, non sono un chatbot. Esatto, rispondono in modo talmente tanto uguale, perché c'è quell'uniformità di base, perché magari sono anche imprigionati all'interno di paradigmi di comunicazione definiti dall'azienda, dove in un determinato input ti scrivono sempre nello stesso modo. Alla terza volta che ti scrivono nello stesso modo magari ti viene il dubbio e dici voglio parlare con un operatore, e quello dall'altra parte che l'operatore gli dice no guarda io non sono un chatbot. Allora tu gli devi dire mi passi il chatbot per esatto. Siamo arrivati al punto in cui sto cercando empatia, la vado a cercare quasi da un'intelligenza artificiale, che da una persona che è obbligata a parlare sempre nello stesso modo. E questo però comunque migliorerà un po' per tutti l'esperienza, sia per chiaramente noi utilizzatori che contattiamo questi call center, ma anche per le persone che ci lavorano dentro. A patto che la tecnologia riesca davvero a supportare questa esperienza. Cioè ad oggi nella maggior parte dei casi non c'è spazio per adattarsi, cioè non c'è proprio quella magia, però noi sappiamo benissimo, ad esempio dalle interazioni con ChatGPT, che è una cosa che ovviamente ha avuto una risonanza, come sappiamo, enorme. Tutti noi abbiamo avuto modo di provare quella magia. Quando provi a scrivere qualcosa ti dà una risposta, ma a seconda di quello che scrivi, quindi anche descrivendo la tua situazione, riesce a darti delle risposte che possono essere diverse. Quindi è come ti capisce. Come se ti desse quella connessione, quella magia, quella capacità di connettere che invece spesso in questo disinteresse diffuso non vediamo. Disinteresse secondo me è un altro grande nemico. Deriva tutto dal fatto che se devo ottimizzare, devo ottimizzare le mie comunicazioni, i miei costi, eccetera eccetera, l'utente, la persona non perde il fatto di essere persona, diventa un ticket, diventa un numero su un foglio che deve essere risolto, diventa qualcosa da essere sbrigato molto velocemente. Quindi non mi interessa più chi sei, non mi interessa più il tuo problema, mi interessa semplicemente chiudere la conversazione, la faccenda e passare al prossimo. Quindi siamo visti un po' in questo modo qui. E siamo subito distanti, come se fossimo l'altra parte del pianeta, cioè nel senso io ho bisogno di aiuto, non mi puoi liquidare in quel modo lì o trattare con quel tipo di disinteresse che purtroppo capita, e secondo me tutte le persone che ci ascoltano, anche a noi è successo sempre. Vi racconto anche io un aneddoto personale. Mi sono trasferito da poco e quindi ho dovuto cambiare casa. Ho avuto il classico problema del allacciare l'energia elettrica, no? Ecco. Quindi non facciamo nomi ovviamente, c'è il mercato libero per cui sono tanti gli operatori, sono tantissimi e mi sono trovato in una strana situazione per cui era down il sito di questa azienda, non funzionava bene la parte di iscrizione, io avevo bisogno di energia elettrica, quindi avevo visto che si poteva anche chiamare per attivare il contratto, era l'offerta più conveniente, quindi volevo attivare quella, non volevo andare da qualcun altro, mi fidavo anche dell'azienda, ho chiamato e ho dovuto parlare con un operatore bellissimo, no? Mi ha chiesto tutti i dati, la stessa esperienza che avrei avuto modo di vedere online.
Ed è stato, secondo me, pazzesco che alla fine di tutta la conversazione, dopo 10 minuti che devi dare tutti i dati, il pod, il pad, non mi ricordo nemmeno come si chiama, i codici che devi dare, e arrivi alla situazione dove ti dice: perfetto, mi hai dato tutto, mi manca l'unica cosa, che è il tuo consenso all'utilizzo dei dati per la finalità del contratto, ed è chiaro. E poi mi devi dare anche il consenso per iniziative di marketing, perché noi quando a telefono prendiamo i contratti, per noi è obbligatorio. Io ho detto: no, scusa, cioè, nel senso non è obbligatorio per quale legge? Esatto, marziana? Spiegami un attimo. E è rimasto sorpreso del fatto che dall'altra parte io non ho voluto procedere, quindi piuttosto ho chiuso la telefonata. Mi ha richiamato lui, questa persona, per poi proseguire. Chissà come mai. Esatto, chissà che cosa c'è dietro, però alla fine della fiera ti mostra il disinteresse spesso in alcune aziende, ma anche di queste persone che si trovano imbrigliate in un lavoro che alla fine della fiera genera questo tipo di vicolo cieco nella relazione tra aziende e utenti. Magari si sente anche male dall'altra parte. Sicuramente. Infatti ma è anche nocivo per quello, cioè nel senso che a questo punto l'essere umano dovrebbe fare quel lavoro che lo differenzia dalla macchina, quindi essere il più empatico possibile. Se non lo può essere, non ha senso che ci sia un essere umano. Esatto, a quel punto potresti però trovare delle situazioni dove anche qua la tecnologia può venire sicuramente in supporto. Quindi direi, stiamo arrivando, secondo me, anche da un punto di vista proprio di maturità tecnologica, siamo arrivati ad avere quel tipo di magia. Non è solo quello, perché c'è tanto altro che può essere, secondo me, sistemato, tipo il tempo. Infatti 10 minuti al telefono, tanto tempo. Esatto, cioè 10 minuti al telefono è assurdo. Non avevo altre alternative però in quel momento, perché sul sito non funzionava niente. Io ho bisogno di energia elettrica, cioè nel senso, quindi era sicuramente un casino. Però il tempo, quando hai bisogno di aiuto, quei 10 minuti è un'altra roba si dilatano. Il tempo. Cioè nel senso, instant messaging, quello di cui parlavamo prima, la magia, in realtà siamo abituati a mandarlo, il messaggio arriva subito, la risposta appena ti legge te la dà. Invece, feedback immediati. Invece quello che vediamo è 10 minuti è andata anche bene, a volte capita anche molto di più di 10 minuti di attesa. Sì, no, sicuramente. 150 persone in attesa prima di te, manco non lo so, per entrare a San Pietro. Quindi. Questa è un'altra tipologia di problema, cioè le persone in attesa che ti fanno capire quanto in realtà sia tutto un po' sbilanciato e gestito un po' malino, no? Perché se sei un'azienda di quel tipo, che immagino avrai un sacco di operatori, tecnologia, informazione, devi mettermi il ticket come dal salumiere, cioè come funziona? Le persone davanti a te, è un problema questo. Sì, ma sono tutte quelle piccole cose che però non sono nemmeno tanto piccole, che alla fine della fiera creano quella relazione che però non è potenziata, non hai quei superpoteri che percepivamo noi quando abbiamo fatto il gioco all'inizio di questa puntata, quando provavamo a immaginarci quella prima volta nell'utilizzo della tecnologia. Quindi c'è sicuramente quel tipo di problema, ma la verità è che la differenza più grande che i brand devono realizzare è che l'essere capiti da parte degli utenti finali è il primo passo per loro nel costruire un rapporto di fiducia, e tante aziende ad oggi non ci riescono perché non utilizzano gli strumenti che ci sono a disposizione, e anzi vanno incontro a questi problemi, spesso li subiscono. E dall'altra parte non sanno che in realtà un'alternativa alla fine la potrebbero avere. Cioè, un'alternativa che ti permette di davvero prenderti cura delle persone con cui parli, un'alternativa che ti permette di rispondere subito a queste persone, e in realtà c'è la tecnologia per farlo, c'è, solo che... Stai parlando sicuramente di quella magia che serve e che si può portare alla fine nella relazione tra aziende e utenti. È un po' quello che facciamo noi alla fine. Abbiamo parlato tanto di intelligenza artificiale, noi siamo esperti perché abbiamo un punto di vista privilegiato in questa cosa qua, e il nostro focus è quello proprio della relazione tra aziende e utenti. Quindi quello che stiamo cercando di fare, e quello che abbiamo fatto, è costruire una piattaforma che possa risolvere tutti questi problemi, una sorta di bacchetta magica, no? Per dirla, per fare questa metafora con tutta questa magia di cui abbiamo parlato, ma si tratta veramente di quello, perché è una piattaforma che può aiutare le aziende a connettere davvero con le persone, quindi con quella magia, e che utilizza quindi le AI, la magia, per entrare in connessione con queste persone e quindi elevare la relazione, potenziarla, dare quel superpotere che è la stessa cosa di cui stavamo parlando quando giocavamo su MSN quando eravamo piccoli. Ci è capitato infatti, tra le magie eccetera eccetera, che poi si parla di relazioni, è una tecnologia così potente, uno parla AI eccetera, però alla fine viene utilizzata per una cosa naturalissima, quella di creare relazioni, instaurare relazioni. E ci è capitato per esempio tra tutte queste relazioni, che ne so, di salvare un matrimonio. Sì, è stata matrimonio. Sì. Cioè? No.
No, allora, capisco il problema e lo dico perché ho fatto la proposta alla mia ragazza, quindi ci sposeremo, quindi so che cosa vuol dire iniziare a organizzare. Questa è la prima volta che tu lo dici in un podcast, in un'intervista pubblica. È la prima volta che faccio un podcast in generale, quindi no, grande, sì, spero che mi stia ascoltando in questo momento. No, vabbè, quello che volevo dire è, capisco il problema dell'organizzare tutto, e noi lavoriamo, avendo lavorato per un e-commerce che si occupa di scarpe, e siamo posizionati quindi con un chatbot super intelligente, quella super intelligenza che abbiamo avuto modo tutti di percepire utilizzando ad esempio ChatGPT, quindi quella stessa potenza di fuoco, ma l'utente, che era una persona che era arrivato lì sopra, voleva solo comprare un paio di scarpe, ma aveva il problema che dovevano arrivare in tempo per il grande giorno e si era ridotto all'ultimo. Avere quella freschezza da essere umano che ti risolve il problema. Sì, perché avevo ordinato un paio di scarpe che non sarebbe mai arrivato in tempo, ma interagendo con la nostra intelligenza artificiale è riuscito a capire che non sarebbero mai arrivati in tempo. Gli abbiamo suggerito un paio diverso. Quindi in realtà, indipendentemente dal scarpa A o scarpa B, secondo me la più grande differenza sta nel fatto che l'intelligenza artificiale ha salvato una relazione. E quindi il giorno più importante anche della vita di queste due persone, spero. Quindi mi sento onestamente super proud. Tanti cuoricioni. Cuoricioni. Però è interessante anche questo, dove in realtà l'essere umano magari non avrebbe pensato di doverti dire la cosa nuda e cruda, avrebbe lasciato magari delle porte aperte, vediamo, che valutiamo a seconda delle spedizioni, bla bla. In quel caso lì in realtà non c'era l'alternativa. Non c'era neanche l'alternativa. Sarebbe stato mentire clamorosamente. Sarebbe stato non avere l'informazione, aspettare la sera prima che le tue scarpe magari no. Poi magari facevi il matrimonio sneakers. Facevi il matrimonio sneakers, che comunque sarebbe stata un'ottima scelta, però indipendentemente da quello, se ci teneva era giusto, e quindi ha avuto la capacità di interagire con l'intelligenza artificiale che gli ha dato questo tipo di supporto. Ma non è l'unica cosa che abbiamo avuto modo di vedere, cioè sono tantissime le relazioni che abbiamo avuto modo di gestire. Un'altra che secondo me è fighissima, perché lavoriamo per un'istituzione finanziaria, gestiamo quindi il supporto a tutte le persone che hanno necessità quindi di ricevere supporto finanziario, che in altre parole per noi vuol dire aiutare queste persone a realizzare i propri sogni. Come ad esempio quello di spostarsi in una nuova città, hai bisogno di avere una nuova casa che devi arredare, e quindi puoi avere bisogno di supporto perché ti stai trasferendo, che ne so, col tuo nuovo compagno o la tua nuova compagna, e vuoi ovviamente costruire la casa dei tuoi sogni, ed è sicuramente una cosa bellissima. E dialogando con queste persone riusciamo a identificare sempre quello che è il prodotto migliore sulla base delle loro necessità. Quindi semplifichiamo questo tipo di relazione. Abbiamo anche arredato case, possiamo dire. Arredato case, comprato macchine, quindi proprio tutte queste litigate. Ovviamente no, quello non ci siamo ancora arrivati. No, però è interessante anche questo, cioè in realtà poi se sei utile allora vinci sempre, no? Come Indigo, cioè voi siete utili e quindi grazie a Dio. No, meno male. Sì, assolutamente. E certe volte questo è sintomo di super utile, qualcosa di proprio veramente necessario. Ci sono altre cose che per me hanno anche un valore affettivo, quindi faccio veramente fatica a definirle in una scala da 0 a super utile. Aiutiamo persone anche a fare il caffè. Lo so che può sembrare strano, ma io sono di Napoli, quindi ho una deformazione per questo tipo di tematica. Stai parlando a un podcaster che ha il suo caffettino podcast. È il caffettino, quindi è una tematica molto sensibile. Spiegamela bene, cosa vuol dire saper fare il caffè? Ad esempio, lavorando per Lavazza, gestiamo per loro tutti gli e-commerce global, quindi in qualsiasi country e in qualsiasi lingua. Quello che succede è che la mattina le persone si svegliano e ovviamente hanno bisogno di fare il caffè, ma magari hanno comprato una nuova macchina che non riescono ad utilizzare. E vediamo che scrivono spesso molto di più la mattina, banalmente. Sì, perché esatto, perché hanno bisogno, non riesco a mettere la capsula che devo comprare, come deve funzionare il mio abbonamento, perché poi c'è tutta una dinamica di abbonamenti. Quindi in realtà in questo complesso ecosistema di capsule, abbonamenti, macchine, le persone spesso dialogano con noi quando hanno bisogno di aiuto, in realtà no, dialogano con Lavazza tramite di noi, e quindi riescono a ricevere supporto. Ora, premesso che può essere una cosa bella, utile, e qua non ci piove, per me è anche romantica, perché alla fine della fiera quella extra dose di caffeina che gli dà l'energia per affrontare la giornata con il sorriso è anche un po' merito nostro.
questo dato anche un po' di energia alle persone là fuori. Esatto. Caffè, quanto caffettino tutte le mattine. Bravo, se no spendevamo tutto. Esatto, mica le AI si mette a fare il podcast sul caffettino, ecco, cioè nel senso... Me lo state dicendo in tutte le salse, lo so, la mia vita è finita dal punto di vista professionale. Va bene. No. Interessanti queste 3 storie differenti e ci spiegano tutto un lato per cui chiaramente Indigo ci aiuta. Esatto. Però dipende, cioè tutte queste 3 storie hanno una cosa che le accomuna, è che dietro c'erano sempre persone, a parte le AI, l'utilizzo della magia, della tecnologia, c'erano sempre effettivamente dei brand che avevano la volontà di curarsi della relazione con i propri utenti, quindi un po' come una sorta di eroi dei nostri giorni, che effettivamente si curano, non hanno quei problemi di cui parlavamo all'inizio, oppure se sanno di averli vogliono risolverli, perché non è possibile disinteressarsi delle proprie persone, dei propri utenti, e quindi sono i primi a voler effettivamente poi portare queste relazioni di qualità migliore. Abbiamo parlato tanto, secondo me, di consapevolezza anche dell'utente, di chi progetta, di chi utilizza un sistema di intelligenza artificiale, nel capire come in realtà la tecnologia sia neutra e poi dipende tanto da noi su come dobbiamo plasmarla, influenzarla, e per fare questa cosa nel miglior modo possibile, anche quando si tratta di aggiustare letteralmente la relazione tra aziende e utenti, secondo me l'arma più importante è la consapevolezza, perché quando hai capito che c'è un problema, quando hai capito che non hai un canale immediato dove i tuoi utenti hanno bisogno, la magia di MSN ad esempio, oppure hai uno di quei chatbot stupidi che inquinano il web, che rappresentano... Esatto, no, non facciamo nomi, ma stiamo tutti immaginando lo stesso chatbot in questo momento. Questo è un altro gioco, però il dissing non lo portiamo oltre. Ci fermiamo qui. È solo rosso, però. E non è Clippy, l'assistente di Word degli anni 90. Quello funzionava in modo... Quello era magico. Sto scherzando. E questa cosa qua è la consapevolezza, è veramente la capacità più importante, che poi indirizza tutto nel modo migliore. Poi il pizzico di magia, la tecnologia ci deve essere, perché è veramente il mantra per riuscire ad avere una relazione di qualità. Ma questo lo riusciamo a fare solo quando siamo consapevoli che c'è un problema, solo quando siamo consapevoli che c'è una tecnologia come l'intelligenza artificiale che ci aiuta ad abbracciare questo nuovo futuro, anche queste nuove esigenze che hanno le persone di comunicare, di relazionarsi in modo molto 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 diverso. È quello che noi cerchiamo sempre di fare quando comunichiamo verso l'esterno. Tu prima parlavi di eroi, Andrea, ma noi parliamo sempre di chiamare le persone all'avventura. Cioè questa è una chiamata per queste persone, per tutte le persone che lavorano in azienda e che vogliono migliorare questo tipo di relazione, a farlo per davvero. Quindi ad essere consapevoli, ad avere il coraggio di creare una relazione davvero nuova, perché alla fine è quello di cui abbiamo bisogno, una relazione sicuramente più magica. Fantastico, siate i Guybrush Threepwood di Monkey Island per partire all'avventura. Esatto. E qua ho rimarcato la mia anzianità. Quello ci ho giocato. Anch'io quello ce l'ho giocato adesso. Non avevo IRC, come si chiamava quella dopo te lo faccio vedere. Andiamo su Wikipedia e te lo faccio vedere. Va bene. Fantastico. Grazie mille ragazzi. Ciao Mario, grazie. Ciao.